Con le lacrime negli occhi non mi sopporto, questa ennesima sigaretta fa ancora più schifo, non posso scrivere che ne fandezza, ghiaccianti vocaboli e incubi esistenziali raccapriccianti e non posso pensare altro che al cielo, là dove da oggi volerai per sempre, là dove siamo stati insieme e dove tornerò. Con le lacrime agli occhi percepisco l'inutilità della vita, quella che tu hai amato tutti gli altri e mi viene voglia di levarmela di torno, questa sopravvivenza ormai sbiadita. Con le lacrime agli occhi non posso pensare che a te, che la vita la meritavi più di questi vermi stifosi che ci rosano attorno misurate sui denti, solo chi striscia rasurato al suono merdoso non vivrà mai in cielo, cenere era e cenere tornerà e non meriterà mai andarcene prima degli altri, solo chi ha amato davvero la vita, etere già era sulla terra e come etere per sempre vivrà tra le nuvole e il sole. Grazie a tutti.